Ciascatezzan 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 Sicono la voce dal freddo per naso L'ordine è così seguire quell'uomo Olli che si aggira in foreste Semb 제�occhio fraccato tra gli antri aspect veure un xoro Siocere solo Giappone lontano Dai vaticini del centro del mondo Ma quelli vivono e sempre lo seguono E come uccelli gli volano intorno Armato su di lui si avventa Con fulmini e fiamme il figlio di Zeus Tremende ed inesorabili Lo seguono furie infallibili Tremende ed inesorabili